Giuseppe Altana Non poteva andare meglio Ho avuto l'occasione di montare un cavallo esperto Adatto per questo genere di corsa che dovevo fare L'unica incognita erano i chili Forse un po' troppi Però in questa corsa le sue chance ce le aveva Non potevo chiedere di montare un cavallo migliore Anche perché lo conosco la mattina Un cavallo che sta affrontando un periodo di gran forma Soprattutto quest'anno Si è messo in mostra anche oltre mare Quindi ho avuto l'occasione di montare un gran cavallo Al di là delle qualità del cavallo Però sei stato bravo tu Freddo e lucido Aspettare il momento giusto Attaccare il battistrada a sud E poi allungare Sono stato consigliato bene anche dalla natura Poi ho messo un po' di mio Nel senso che lo conoscevo Conoscevo il cavallo quindi sapevo che in caso non andasse come erano previsti gli ordini Potevo inventarmi qualcosa di diverso E te l'hai inventata bene Complimenti Giuseppe E in bocca al lupo per il futuro Giovanni De Mela Sei colori di Angel De Nurra Insomma oggi è una vittoria Sapore particolare Lui non smette di stupire Però regala la vittoria al gentleman Giuseppe Altana Insomma una festa E' molto contento per l'utile di butto di questo ragazzo Molto contento Senti Angel da quando i sardegni non sbaglia un po' Sì Andando bene dai Sta dimostrando di migliorare giorno per giorno E' un cavallo ancora di 4 anni però sta migliorando sempre Siete inizio forse un po' affrettato in continente Era un po' tardivo Ci avete provato un po' in tutte le distanze Abbiamo provato però da tardivone Un tardivone è un grosso possente Però adesso sta sempre migliorando Ogni giorno meglio Senti lui fratellato Io non esso di nulla Ha smesso lei Lui continua a dare soddisfazione Noi poi c'abbiamo la poledra Coana di Nurra che ha vinto al giubbotto La grande è quella che ho allevato io Quindi Dopo i complimenti Grazie Dall'allevatore, dal proprietario per Coana, per Angel Insomma in bocca al lupo per il futuro Grazie, grazie